Buongiorno a tutti, Ice Boys and Girl, benvenuti nel canale, come direbbe qualcuno. Siamo qui finalmente col nostro Commodore Plus 4. Vi ricordate? Se non vi ricordate, comunque andate a vedere il video precedente. Se vi ricordo lascio anche il link in descrizione, dove tra i vari test avevo sostituito con quello del Commodore 16 il PLA e la CPU, ma erano buoni. Il problema che dava è che la macchina funziona, in effetti si accende, il BASIC dà la memoria giusta libera, 60k di RAM li dà, ma in realtà quando si usa la cartuccia di test e con alcuni giochi la macchina non passa il test. Se vedete il video precedente, nella ricerca del guasti io avevo provato a sostituire le RAM, anzi andremo a rimettere, adesso ci sono quelle del Commodore 64, io le avevo testate sul Commodore 64, ho fatto il doppio test, ho messo le RAM del Plus 4 e funzionano perfettamente, quindi non erano le RAM neanche loro, però ha dei problemi sullo switch dei banchi. Indagando, il colpevole sembra che sia il famelico PLA, come al solito. Io punto sempre il dito sul PLA, ma ha ragione a questo punto, perché sia Commodore 64 che Plus 4 mi sono ritrovato a dover cambiare il PLA. C'è chi dice che del Plus 4 sono più deboli il TED e la CPU, io per ora non ho avuto questo riscontro, perché è vero che ho riparato, il 16 funzionava perfettamente quando l'ho acquistato, il Plus 4 ha questo problema, ma ho trovato che TED e CPU sono a posto. Ok, quindi visto anche i prezzi irraggiungibili dei componenti originali, mi sono adattato come al solito e ci ha messo un po' a arrivare, per quello che ho tardato col video. Ecco, come vedete nel pacchettino, questo qui è il PLA per Commodore 16 e Plus 4 con rifatta con una GAL, ok? Spero che riesca a mettere a fuoco, speriamo che ci stia nel socket. Sembra ben fatto il componente, zoccolini pintorniti. Andiamo ad installarlo. Scusate se sentite un rumore di fondo, è il mio nuovo condizionatore, perché qui dove ho, diciamo, dove faccio gli interventi, al di là del mio laboratorio giù, però molti interventi li faccio qui, che ho anche il banco di collaudo, e quindi è più veloce, non devo fare su e giù. Quando devo fare piccoli interventi non sto ad andare giù. Ad esempio con Amiga 2000 ho fatto anche molti lavori giù, che ho anche la stazione di saldante. Qui no, quindi ho solo una piccola stazione di saldatura, e quindi se devo dissaldare poca roba uso la solita pompettina, quella un po' più potenziata, a dire il vero, che è ancora la mia dei tempi, che avevo acquistato alla famosa GBC. Detto questo, bando alle ciance, andiamo a sostituire, ma volevo fare un preambolo, non so se lo farò vedere in questo video, farò un intervento offline, perché tanto non mi interessa, devo smontare la membrana qui della tastiera, perché alcuni tasti non vanno, devo pulirli. C'è l'intervento del cavo flat, su suggerimento di altre persone proverò a tagliarlo un pezzettino, però nel caso in cui non dovesse riuscire, mi è venuto in mente che io tempo fa, poi non l'ho usati, avevo acquistato dall'Inghilterra, quando ancora non c'era la Brexit forse, spero che sia sufficienti pin, sembra di sì, questo kit per l'Acorn, che ha più o meno gli stessi problemi sui cavi flat, anzi l'Acorn ne ha due, infatti il kit è di 2 connettori.
Cosa sono sti connettori? Secondo me potrebbero risolvere il problema. Come vedete hanno una fila di lamelle che schiacciano e vanno a contatto, per cui si potrebbe fare un miglior contatto, magari anche senza tagliare il cavo. Il problema qual è? Che dovrò dissaldare, adesso vi faccio vedere, questo suo connettore originale, perché questo connettore ha il classico strip, dovrò saldargli, tipo quello che c'è sul Commodore 64 per intenderci, ecco, dovrò saldare questo connettore a strip e andrà a sostituire il connettore originale. A mali estremi farò questo intervento, se non riesce l'intervento di accorciare un pochino i contatti e sfruttare la parte ancora buona, a sto punto potrei tentare quest'altro intervento, visto che i connettori ce li ho, poi non l'ho usati, perché nella riparazione degli Acorn sostanzialmente ne avevo due di macchine, ho usato alla fine, avendo altri problemi, ho usato la tastiera che era in ottimo stato. Va bene, detto questo andiamo a vedere almeno se la parte, probabilmente questo della tastiera lo farò in un altro video perché si allunga troppo il brodo. Andiamo a sto punto a inserire, prima a togliere ovviamente il PLA originale, che comunque terrò via perché in qualche modo funziona, anche se non seleziona i banchi, ma mi può servire magari un domani, glielo scriverò sopra, un domani per fare come muletto per fare qualche riparazione, ecco, giusto per vedere di far partire la macchina. Qui sembra che gli zoccoli, non so se sono quelli abbastanza schifosi anche qua, boh, non lo so, però a sto punto, visto che gli altri non l'ho cambiati. Allora qui non c'è nessun ponticello, vedo, per selezionare 16 o plus 4, la tacca è di qui, non dovrebbe andare a interferire con niente, al massimo si spostano un po' i condensatori di filtro. Sembra che si inserisce perfettamente con quei pin, non dovrebbero esserci problemi. Vado a verificare che ci sia l'allineamento. Scusate, vado a prendere, perché sono mezzo ciecato, la torcia cinese mitica. Ecco, voi non vedrete un granché probabilmente, però è meglio fare sempre una verifica che magari non si inseriscono un po' shiftati i pin, ma è perfetto. Spero che con l'altezza non ci siano problemi con la tastiera, ma andiamo subito a verificarlo, anche se non credo, perché il grosso problema è qui dove ci sono questi condensatori che vanno abbassati, altrimenti non si chiude. Ma comunque andiamo a verificare, perché il plus 4 è abbastanza sottile d'altezza. Vediamo. Invece ragazzi purtroppo tocca, quindi ci sarà un problemino. Adesso non so come risolverlo, ma ho già una mezza idea. Potrei, anche se è un po' una schifezza a sto punto, adesso andiamo a vedere se funziona, dopodiché sotto c'è spazio, c'è chi ha tolto lo zoccolo, una soluzione può essere quella di saldare lo zoccolo e saldarla direttamente, ma a me non piace molto. Io potrei fare una cosa, di saldare la GAL, piegare i pin della GAL in alto e saldarla dal lato saldature, cioè sotto. Lo spazio credo che ci sia. Io preferisco fare un tarocco del genere sullo schedino che sostituisce PLA,
piuttosto che andare a togliere lo zoccolino, sinceramente, saldarcela direttamente. Ci penso ancora un attimo, ma può essere una soluzione. Ma andiamo sul banco di test e vediamo intanto se funziona. Eccoci qua ragazzi sul banco di test, andiamo a video a vedere se parte. Pronti per la verifica? 1, 2, 3. Ok, è un po' fuori fuoco, ok, adesso si vede. Va bene, come prima funziona praticamente. Vede i 60k, quindi la PLA sostitutiva almeno parte. Ok, accendiamo, ho inserito la cartuccia diagnostico, vediamo se... Ok, la prima parte l'ha passata, adesso il punto critico è qui che si fermava a un certo punto sul blu e non andava avanti. Io credo che il problema sia proprio la PLA, visto quel segnale steccato alto sul clock. Perfetto, ha passato il test RAM alta, quindi switch ai banchi, verifica anche, vabbè non ho collegato la tastiera, ovviamente darà errore, non posso schiacciare i tasti, ma ha passato tutto il test, quindi in effetti era proprio lei. Anche il joystick ovviamente, vabbè, posso anche fare up, down, left, right, fire. Il joystick 1 l'ha evidenziato, il 2 vabbè non lo collego. Ovviamente non ci sono le richiusure seriale user port. L'audio funziona. Non so se col microfono direttivo lo sentite. Comunque, niente, direi che salvo le richiusure, tastiera e joystick, ha passato tutti i test. Ho inserito la cartuccia con i vari giochi e andiamo a vedere se funziona tutto. A tra poco. Niente, al di là del PLA che sono ancora indeciso se saldare questo sotto o di saldarlo zoccolo e buttarlo direttamente, è un bel dilemma. Per quanto riguarda la tastiera, ho visto che questo strip a 90 gradi si incastra perfettamente nel connettore della tastiera, quindi userò questo e adesso vi faccio vedere cosa sto facendo. Praticamente col connettore Acor che avevo fatto vedere prima, però non si incastra perfettamente nel cavo flash, quindi lo sto saldando al connettore. Questo connettore entrerà in quello strip. Vediamo se la cosa funziona. Praticamente gli metto un connettore un po' più sicuro, poi magari se va bene gli metto un po' di colla a caldo e lo chiudo, vediamo. Vediamo se l'esperimento funziona. Bene ragazzi, ho montato, dopo aver fatto il lavoro che ho fatto vedere, la tastiera. In effetti funziona. Guardate cosa ho digitato tutti i tasti e va. Adesso non sono stato qua, però per dire là, vedete, ha cambiato anche il colore. Col control, anche il control va fatto rosso. L'unica cosa è che alcuni tasti sono un po' sordi, bisogna premerli molto. Questo è lo spazio, poi se vabbè, l'enter vi darà l'errore, se premo F1 viene fuori questo, F2 di load, F3 directory con return e parte il programma di videoscrittura. Vediamo un po', resettiamo e questo è l'help, perfetto. Quindi i tasti vanno tutti,
c'è da smontare la tastiera e pulire la membrana, secondo me, e comunque tutti i tastini, ravvivarli un po'. Vediamo. Faccio questa operazione, non la metterò nel video perché è inutile. La soluzione del connettore sul cavo flat sembra essere buona. E ci vediamo tra un po' e riproveremo la tastiera. Bene ragazzi, niente di che, sto svitando tutte le vitine e metteremo a nudo la tastiera, così andiamo a vedere anche come è fatta. Io non ho mai visto smontata una del Plus 4 e sono anche curioso. Come vedete qua c'è stata messa una lamella per mettere a schermo tutto quanto, piastra metallica. Io procedo, ci vediamo tra poco quando avrò svitato le miriadi di viti. Ecco ragazzi, ho svitato tutte le vitine, ma sotto sta gommina c'è il solito pulsante interruttore, com'è che si chiama? Caps lock? Shift lock, scusate, shift lock. E questo devo riaccendere il saldatore perché, come anche sul Commodore 64, vanno dissaldati due filettini. Questo non permette altrimenti a questo circuito stampato, come vedete, di venire via completamente. Io adesso credo che sia l'ultimo punto dove fa forza. Spero che non ci sia qualche altra vite nascosta, magari sotto sto gommino del cavo flat. Speriamo di no, se no mi tocca togliere anche quello, scollarlo, con rischio di fare danni. Vediamo. Cominciamo a dissaldare. Scusate ancora per il rumore di fondo del condizionatore, ma purtroppo senza il condizionatore non mi mettevo neanche a fare questi lavori col saldatore. Ok. È rimasto ancora un po' attaccato. Solito filetto rigido. Niente, va ravvivato un po' lo stagno vecchio. Un stagno nuovo. Ok. A volte bisogna proprio ravvivare perché lo stagno vecchio si è indurito. Vediamo. Purtroppo, secondo me, c'è ancora qualcosa che lo tiene. Io ho paura che ci sia proprio qualche vite sotto quest'altro gommino. Non volevo romperlo, ma veramente queste tastiere erano fatte per non essere smontate proprio, vedete? Infatti, vedete, c'è almeno una vite qua sotto, magari anche più di una. Non sarebbe mai venuto via.
Ok, adesso cosa che tiene? C'è il LED che sarà incastrato in qualche modo dentro, e credo e spero sia solo quello, ma no, non mi pare che sotto la gomma ci siano altre viti, quindi è solo il LED che tiene. Adesso non saprei proprio come toglierlo, però dovrebbe essere solo dentro incastro, spero. E che già si vedono i gommini, ma per questo maledetto LED non riesco a toglierla proprio. Niente, me lo studio un po' perché non vorrei romperlo. Niente, alla fine si potrebbe dissaldare, ma l'ho girato così, può essere sufficiente. Ho svitato anche perché ho visto che c'è un sacco di polvere anche tra i tasti che andranno tolti e puliti. Quindi ragazzi, per il momento ci fermiamo qui. Farò un altro video, visto che qua la cosa va alle lunghe. E comunque abbiamo visto che la macchina va, tastiera è da pulire, il cavo flat penso di aver trovato la soluzione, ci penso ancora per il PLA e per il momento credo che sia tutto, salvo che mi viene l'ispirazione e vi faccio vedere il finale, basta. Comunque ci penso, altrimenti ci salutiamo qua, mettete un bel like, iscrivetevi, attivate la campanella se siete di passaggio per ricevere le notifiche. In descrizione trovate il link degli altri due video del Plus 4, guardate anche i miei video passati che sicuramente troverete qualcosa di interessante se siete nuovi soprattutto, e se volete farmi una donazione anche di un caffè o una birra, sempre in descrizione trovate tutto, anche materiale, quindi c'è la mia email, c'è il link PayPal per farmi una donazione, come volete, come preferite. Vi ringrazio in anticipo e alla prossima. Benvenuti ancora sul mio canale. Ciao a tutti.